LUCA! Lì non li devi dire cosa vuoi fare eh! Dove c'è la barriera? Ehi, raga! Porta su, dove c'è la barriera! Ferran, porta su! Porta su, ehi! Robert, Robert adesso puoi andare, non hai nessuno! Dai! Portami su! Quello che entra, provè! C'è! Si toglia, toglia! Si toglia, toglia! Bravissima! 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 2-2! Grazie! Bravo Nico! Bravo Nico! Questo scommetto l'hai ripresa! Ehi! Atacca! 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 Ataccalo! Ieri guardi! Viere! Attaca lo! Ataccolo!